Non vuoi nascondere di me sempre. Questa sarà la tua torpa. Questa sarà la tua torta. Questa sarà la tua torta. Ti prego, trova Nora. Mi resta solo lei. È finita. Era tutto ciò che potevo fare. Harley Quinn l'ha preso. Cosa stai aspettando allora? Vallo a riprendere. Il clown pagherà per quello che ci ha fatto. Non è così semplice. Joker ha sbarrato l'acciaieria. Entrare non sarà una passeggiata. Forse posso aiutarti. Stavo lavorando a un nuovo tipo di proiettili. Forse questi ti daranno il vantaggio che cerchi. Te lo prometto, Victor. Io troverò Nora. E' la tua torta. Grazie. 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 Grazie.